Eder, Mech, Pallister. Ora, io non avrei mai pensato che il corpo venisse riesumato e averlo saputo è veramente un dolore atroce, veramente il pensiero che quei poveri resti, che risposte possono dare. E comunque, guarda, se la cosa può essere utile per avere delle risposte, per sapere la verità, ben venga. A questo punto ci aspettiamo che possano avere delle risposte. Meno male che il corpo non è stato cremato, lo hai capito adesso o insisti a dire che era meglio cremare? Io l'ho sempre detto già dall'inizio che queste erano le nostre volontà. Ne avevamo parlato io e Liliana ai tempi in cui io nel 2015 ero in ospedale, diciamo più morto che vivo. Avevo avuto questo scompenso cardiaco in cui ero una settimana in rianimazione, di conseguenza parlando con Liliana ho detto guarda, se mi dovesse succedere qualcosa io vorrei essere cremato. E Liliana mi fa: Sebastiano, anch'io se mi dovesse succedere qualcosa voglio essere cremato. I parenti di Liliana dicono che non è affatto vero che lei volesse essere cremata. Tutte queste cose qua, Liliana non parlava mai delle nostre vite, dei nostri viaggi, delle nostre cose, così in maniera superficiale, ma il resto delle nostre cose non parlava con nessuno. Io mai più pensavo che sarebbero passati 2 anni. Io pensavo già tempo fa, 1 anno fa, per quello io ho espresso, parlando col mio avvocato, ho detto guarda, quando se la procura è d'accordo, ti fai portavoce e chiedi se è possibile cremare il corpo. Questo era il coso. Dopo quello che è successo, tutta l'evoluzione delle cose ci hanno portato a questo, per carità. Quello che mi aspetto è di avere delle risposte. Non ho la minima idea di cosa possa venire fuori da tutto questo. Se ci sono delle cose, delle stranezze, delle cose che dovrebbero essere verificate, andiamo avanti. Secondo te omicidio o suicidio? Io ho preso la decisione di combattere, di lottare affinché la verità venga fuori. E questo mi aspetto delle risposte. Omicidio o suicidio? Io ho sentito, ti dico quello che penso dentro di me personalmente, c'è il buio assoluto, proprio il buio assoluto. Per me Liliana era una donna eccezionale, non era capo ufficio, era una persona comunque capace, amava la vita. Non posso pensare che Liliana si sia tolta la vita, assolutamente no. Aveva dei nemici? Guarda, chi poteva fare del male a Liliana, chi poteva avere qualche problema con Liliana. Liliana era aperta, era generosa, sempre pronta a dare una mano, a sorriso. Magari aveva dei nemici e non te ne ha parlato. Questo è possibile. Non lo so, a com'è, comunque non ho mai parlato di questo. Guarda, è passato un sacco di tempo e sono emerse un sacco di cose. Io ti dico sinceramente, questa storia d'amore espressa da questo signore non esiste assolutamente. È frutto della sua fantasia, per carità. Ognuno può pensare dentro di sé in un certo qual modo, però questa storia per me era solo un'amicizia, una frequentazione, come ho io con altre persone che conosco, che magari hanno bisogno di aiuto qua e là. Nei vari tempi della nostra vita insieme abbiamo aiutato parecchie persone. Hai mai pensato se forse tu hai sbagliato qualcosa con lei? Insomma, ti sei fatto un esame di coscienza? Una bella domanda. È vero, molte volte me lo sono fatto. Ho riportato indietro l'orologio negli ultimi tempi, negli ultimi anni, e ho ricostruito anche guardando le fotografie, perché ne avevo fatte a migliaia,
nei posti, nei viaggi, nelle nostre cose. Questo era il nostro modo di vivere da decenni. Liliana, quando c'era qualcosa me lo diceva, me l'ha sempre detto. Ultimamente ricordo che mi disse: Sebastiano, quando andiamo fuori cerchiamo di andare su strade, su cose non accidentate, perché io ho questa osteoporosi e lei era terrorizzata dal fatto di cadere, di farsi male. Il resto non ho mai avuto niente. Se c'era qualcosa me l'avrebbe detto. Io non avrei avuto nessun problema se mia moglie mi avesse detto: guarda Sebastiano, sto frequentando questa persona. Da marito qualche problema avresti dovuto averlo, evidentemente non te ne fregava nulla. Noi avevamo una vita un po' particolare, un po' aperta, capisci? Noi stavamo bene così. Bisogna distinguere le cose tra affetto, amore, amicizie, frequentazioni, queste cose qua. Noi ne avevamo, non dico a decine, ma di più, capisci, di persone che ci si frequentava tante volte. Ti ricordi che sono cose che comunque abbiamo vissuto, ma questa cosa di questo personaggio è un problema che ha lui nella sua testa, ma assolutamente no in Liliana. Ognuno di voi passava gran parte della giornata solo, allora può essere che Liliana avesse una doppia vita? Ma in certo qual modo tutti abbiamo una doppia vita, ma l'importante è avere il rispetto delle persone, il rispetto verso la persona che è vicino a te. Io non ho mai avuto problemi con mia moglie di questo. Ultimamente percepivi una sorta di distacco da parte sua? Assolutamente no, noi quando eravamo insieme eravamo noi, tutto il resto non è che noi, per dire, eravamo aperti e ognuno andava con altre persone, cioè io non ho mai tradito mia moglie. Anche i rapporti coniugali erano a posto? Erano a posto, tranquilli, cioè io sono sicuro che Liliana non mi abbia mai tradito. Che avessi amicizie, che fosse questo, è un altro discorso. Hai detto che Liliana ti diceva tutto, ti parlava delle sue amicizie. E allora come mai non ti ha parlato di Claudio se era solo un'amicizia? Evidentemente hai ragione quello che mi hai chiesto, ma evidentemente la storia d'amore non esisteva. Se c'era una storia d'amore, ma figurati, cioè, parliamo di un uomo che ha 85 anni, cioè io capisco un giovane di 30, di 40 anni, che cercava l'avventura qua e là, ma a Liliana questo non interessava. Aveva queste amicizie o ex colleghi o persone che magari ci si conosceva magari da tempo. Ma se Claudio Sterpin fosse stato un appuntamento del martedì mattina solo per stirare le camicie, perché non dirtelo? Evidentemente lei ha ritenuto che fosse una cosa poco importante. Allora, quello che sta girando un po', gente che dà delle opinioni, delle cose, che comunque Liliana sia morta per scompenso cardiaco, per un qualcosa, e poi forse è stata trovata da qualcuno e messa là per pietà con questi sacchi. Non lo so, è una cosa, questo è quello che stava girando da un po' di tempo. Quello che è emerso qualche settimana fa veramente mi fa impazzire, perché il giornalista del piccolo Sarti ha fatto una scoperta importante. Sì, sappiamo tutti che ha scoperto l'acqua calda. Cioè ha trovato, andando alla ricerca un po' di quelle che erano le cose così che lui ha letto sui tabulati, su quello, su quell'altro, è andato sul posto dove è stata trovata Liliana e ha trovato sul posto una rosa secca, tutto quanto. E lui si è fatto una domanda, ha detto: ma come mai c'è una rosa qua sul posto dove è stato trovato Liliana, sul posto dove che nessuno sapeva? Perché il corpo è stato spostato quella sera lì, da dove era Liliana, di un altro posto, parliamo di una decina di metri. Perciò quel posto là non lo sapeva nessuno. Nessuno tranne quei milioni di persone che seguono YouTube. Lui ha chiesto a Sterpin
se era sua quella rosa, lui ha detto sì, è mia, l'ho legata coi fil di ferro. E lui gli ha detto, ma come fai a sapere che lì è stato trovato il corpo di Liliana? E dopo certe cose non ho saputo dare spiegazioni. Per concludere questa chiacchierata si potrebbe inventare qualche nuovo elemento sull'arrivo di Gabriele e Salvo a casa tua il 14. L'unica cosa che mi domando è perché i vicini di casa che sono venuti quel pomeriggio a casa mia un po' in una maniera strana non mi hanno detto che loro erano a conoscenza che Liliana era scomparsa. Perché se mi avrebbero detto che Liliana era scomparsa, io sarei scheggiato dalla polizia a dirgli guardate che Liliana è scomparsa perché doveva vedersi questo. Però i miei vicini non me l'hanno detto, sono venuti a casa mia e non mi hanno avvertito. Ormai che ci siamo parliamo anche della chiamata delle 8:22. Ho visto queste chiamate, poi ho chiamato questa persona e non mi ha risposto. Io pensavo che fosse un numero di una persona che magari desse fastidio, perché Liliana mi diceva che ogni tanto c'era qualcuno che gli telefonava e gli bloccava il numero e così ho fatto io. La risumazione va a cadere il giorno di San Valentino. Tu hai un San Valentino che ricordi in modo speciale con Liliana? Guarda, noi lo festeggiavamo più volte in un anno il San Valentino, perché quando eravamo assieme, quando lei aveva bisogno di qualcosa, noi eravamo sempre felici di questo. Per noi San Valentino era sempre. Chi fa questo tipo di minacce dovrebbe farlo quantomeno mettendo il proprio nome e cognome, perché così non ottiene grandi risultati. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.